eh buona si si me la sgagno tutta volentieri si è è morbida e non c'è guardo alla linea è pure bella fresca che fa maldi in questi giorni ah io è che sta a cercare la vibra ottica te piano micia devi sgagnare il piatto stasera niente insetti niente caccia agli insetti ma chiudo anche gli occhi che cosa è buona e scappa e scappa e scappa e scappa e poi ti seguo ma torna indietro torna indietro che ero piccoglio chi è e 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